Buonasera, ciao Aiù, tutto bene? Come state? Allora, vedo che siamo pochi, ma non ce ne fotto proprio, Aiù. Grandissima diretta di Pasquetta oggi. Allora, voglio sapere innanzitutto come l'avete passata questa Pasquetta per curiosità, vorrei sapere. E veramente siamo quattro di noi, siamo quattro di noi, posso leggere pure i nomi. Salvatore Di Lauro, Ale Falco, Giocondo Nicastro e Ms. F0, che non so chi sia, fosse qualcuno di nuovo. Vabbè, comunque non fa niente, ragazzi, andiamo avanti ugualmente senza problemi. Poi capace che tra qualcuno si collega qualcun altro. Comunque, fatemi veramente sapere come avete passato la notte. Scusate un attimo perché sto cercando di bloccare un video in coppa YouTube che vabbè, mi pare che si è bloccato già. Scusate voglio perché stasera praticamente sicuramente farò tanti rigurgiti perché praticamente oggi ho strafatto, ho mangiato un po' male oggi, ho mangiato un po' male e un po' in orari sbagliati e purtroppo oggi questi cose non si possono fare più. Quando tiene 30-31 anni queste cose non si possono fare più. E infatti mi ha aiutato via una pillola per digerire, stai dicendo per digestire, perché praticamente mannaggia la puttana vergine mi è rimasto tutto cosa un po' stomaco, è rimasto tutto cosa che mamma mia, mo mi sento poco meglio, però fino a 10 minuti fa non stavo tanto bene. Per fortuna non mi sono arrabbiato. Però vedo che sono entrate anche altre persone, tra cui Anillo Scannapiecoro che la scorsa settimana il suo cognome ha fatto discutere molto. A Pasqua poi un cognome abbastanza particolare. Antonio Puca, oh, buonanime Antonio Puca, buonasera, grandissimo Antonio. Oramai Antonio, non lo so, ci riusciamo a chiappare più in da chat, se mi scrivo qui, tipo a non scrivo qui, questo pare a di 3 giorni scrivo qui e non si cazzi parla. Comunque spero che stai bene, già mi fa molto piacere che stai qua stasera. E, Aiusi, proprio così, no? Sì, veramente se mi scappi fanno root, lo devo fare, non mi posso trattenere, perché veramente devo digerire, se c'è una digestire, devo digerire, e quindi sì, non mi ricidete, se faccio un rutto voglio premettere che non è per scostumatezza, perché veramente mi è rimasto tutto cosa un po' stomaco. Allora, a proposito di Scannapiecoro, no, non so che stavo dicendo, no, forse oggi sta qualcuno che era entrato, no, siamo sempre questi qua, stiamo crescendo da 4 a 8, ma io conto di arrivare sempre a una trentina, come lo siamo quasi tutti i lunedì. Allora, fammi vedere come è passata sta Pasqua. Allora, mi dice Ale Falco che l'ha passata mangiando la cioccolata, capace scritto come ha scritto cioccolata è tutto un perché, ha scritto a cuculata, no a cioccolata, io oggi capito che era a cioccolata, ma l'ha scritto a cuculata. E vabbè, Giocondo Nicastro invece dice io l'ho passata benissimo la Pasqua e tu? Anche io l'ho passata a casa, sono stato qua, tranquillo, a mangiato, ma ci mi si può balcone a piglio solo, quindi questa è stata la mia Pasqua, che poi è un po' come passo, diciamo, come passo le giornate normali, fondamentalmente. Quindi è stata una bella giornata. Anillo Scannapecoro, ha detto c'ero con male panza. No, no, non ero male panza, ero male stomaco, proprio un male stomaco, perché ho esagerato, perché oggi sono sceso, mi ci fatto un giro qua a Napoli e praticamente poi mi ci bevuto una Coca-Cola perché dovevo ancora fare. Un po' bella e buona città, poi mi cappiano bello kebab. Ho cominciato così, mi sono mangiato un kebab. Dopo il kebab sono tornato a casa, me lo sono mangiato tardi, erano le 4 più o meno, no? E sono tornato a casa e la città poi mangio pochi dolci, una rimasuglia di dolce di ieri, ma l'ho già mangiato. Non contento, è rimasto un pochi casati della città perché fanno, non mi mangiano pochi casati, è rimasto lì poi, era l'ultimo pezzo. E a me il casatino mi piace assai. Quindi dopo mi voleva la mia, se me ne fotte. Però era fatto kebab, dolce e casatiella nel giro di 2 ore. E sì, cosa voglio veramente, ripeto, e a 31 anni queste cose non si possono fare più, perché ti rimane tutto cose e non riesci a leggere. Comunque andiamo avanti. Allora, Rossa, Salvatore Di Rao dice Fabio non preoccuparti, no, io non mi preoccupo, ma ci vedo pure Win. Antonio Puga, Fabio stasera per te pull Tonim, sì ce lo abbiamo, per te pull tra poco lo invito, entrerà come al solito suo verso le 10
e probabilmente ha preparato anche la sua poesia, come sempre. Forse l'argomento della poesia sarà proprio il casatiello, forse sarà proprio il casatiello. Me ne scendo la voce, non ci facete caso, ma è perché sono questi rigurgiti. Felice Maiello, come sempre, buonasera a Stanzetta, sempre presente. Fabri, grande Felice Maiello, veramente un grande. Pippo Marrone, addirittura Pippo Marrone è un nome nuovo, per esempio. Lui dice brioschi, però, e brioschi sarebbe quelle pillole che fanno digerire. No, e non mai ci piace che là, ma mia moglie una pillola che non so, roba da russi, roba non so, c'ha ragazze, no? Raffaella De Fazio, grande, buonasera Cerro, auguri a tutti di buona Pasqua. Avete ragione, scusate che io sono un grande maleducato, non vi ho fatto gli auguri di buona Pasqua, mi sono scordato, però era ieri Pasqua, quindi ve li faccio ora grazie a Raffaella che si è ricordata e quindi auguri ragazzi di buona Pasqua. Anche se io poi questi auguri sono uno che non li fa, ma non perché non so che mi scordo, non lo so, non so, mi dimentico sempre. Però tanti me li fanno, quindi io ricambio. Allora, Giocondo Nicastro, Fabrizio, puoi dire sempre alle altre persone di vedere il mio canale? Sto a 35 iscritti, aspetto i 40, per favore, fammi questo favore. Vai giù, Giocondo Nicastro, dovete andare sul suo canale perché ad arrivare a 40 iscritti. O se no, stasera non ci andiamo a capo, va bene? Giocondo, io ho fatto il possibile, quindi più di così non potevo. Allora, Agnello Scannapicolo, Cerru, anche a voce e intonata, sembra Casatiella e Pastiera insieme. Non l'ho già capito che sta qua, non l'ho capito. La rileggo che Cerru, allora, pezzo come, mannaggia, marosco, mannaggia. Ah, Cerru, anche a voce e intonata, sembra Casatiella e Pastiera insieme. No, Agnello, non l'ho già capito questa frase, riformula e rimanda. Allora, Felice Maillo, ho sentito nella live di Diego Laurenti che andrete al Comic Con insieme, confermi? E se sì, quando? No, non ne sentito buono, Felice, perché parlavamo del Comic Con, però non lo so se ci vado, perché forse ho un'altra cosa da fare, però non ti nego che può essere che ci vengo, anche se non lo posso dire con sicurezza, però ci volesse venire perché non ci sono mai andato, non lo so se è bello, è brutto, però vedo sempre le foto, vedo sempre che la gente si veste di tutte maniere, così. Io non lo so si venga, si muove sta qualcuno, però comunque ci verrei, però vi faccio sapere, vi faccio sapere. Raffaella De Fazio, buonasera, Cerro, auguri. Ah, la voce, c'è tu stesso commento, scusa, allora, sul Sallanuda, sapete? Allora, Salvatore Di Lauro dice io ora mi sono iscritto al coso di Giocondo, al coso, al canale di Giocondo. Allora, stiamo già a 36, Giocondo, già siamo a 36. Ecco, Anello Scanapico, con la frase che non avevo capito, dice anche la tua voce sembra Casatilla e Pastire insieme. Vabbè, ma che la voce mia è sempre stata un po' cesso, quindi non è che per colpa del Casatillo che ora è così. Capo oggi ho notato un'altra cosa, in volte mi capita che mi vado a vedere le live e vedo che io voglio, ma voi non me lo dite mai questa cosa, però io l'ho notata, la faccio sempre così, ma che cioè è proprio brutto, non si può guardare, ma pare lui, cioè, voglio, ma pare tipo, non so, Maurizio Costanzo, vuoi ricordare? Cioè ogni tanto facevo, ma io così faccio, cioè è bruttissima questa cosa, l'ho notata nella live, cioè nella registrazione che abbiamo subito. Si può guardare questo fatto, voi manca che attimo decido e faccio questo fatto, però dopo la giornata di comunque mamma è bruttissima. Allora, Milo Tarco, addirittura, Uè Cerrone, ciao Milo, ma Milo, ma io non ti conosco, non ci sei spesso in questa live, se no mi ricorderei. Ma comunque fa piacere che ci sta, eh. Allora, Giocondo Nicastro, Fabrizio, puoi dire sempre alle persone di vedere il mio canale ancora? Ma come voglio, ma adesso mi stanno venendo sempre gli stessi commenti, sto perdendo la capa. Ma ci vede la pindola pallo ma secondo me sta pindola ma chiude a finire in capa, perché sono leggendo sempre gli stessi commenti. Aspettate, Antonio Puca, c'era ma ci fate certi magnati questi 2 giorni a facciaccia fatendo i pietti pollo a Uriel, perché la giga di magnato fa piacere perché la faccia su, la giga. Allora ci dico che è andato, faccio appiccicato, dico che cominciamo a dare, tu hai visto. Allora sta. C'è Milo Darco, Cerone, ma che hai fatto? Mi hai zumbato? No, non ti ho ti ho letto prima, Milo, ti ho letto, ti ho salutato, ho detto pure che sei nuovo, quindi non ti zumbato. No, sono un po' i commenti che assombro, poco, oggi stasera mi sto capendo buono, mi saltano e mi cerco pure le blocca, ma ci ho imparato pure a le bloccare, però boh. Allora, Ale Falco, fai un video a voce mia e nucesse. Questa è bella, una bella canzone, a voce mia e nucesse. Cioè, però non so voi, però per esempio, non so, penso che capita a tutti quanti, fate risaputo che quando si sente la sua voce,
ci fa schifo, no? A me questa cosa mi ha sempre fatto assai, me l'ha sempre fatto sto fatto, che a me non mi posso sentire a registrare. Ma mi sto abituando un po' di più a sentire la mia voce registrata, però prima per esempio non mi potevo sentire. Allora, Giocondo Nicastro, Fabri, Raffa, Giocotto, sto dando uno spazio stasera che ne proprio se ne arriviamo a 40 iscritti, arriviamo pure a 50-60 iscritti. Fabri, dice Giocondo Nicastro, Fabri, Raffaella si era iscritta da tantissimo tempo al mio canale, dalla prima live, ma Raffaella, voglio una serie, io mo, no perché io essere una ragazza, però dà proprio soddisfazione, io ce l'ho detto anche l'altra volta, condivide, mette mi piace, commenta, ma veramente come dite, la fans, diciamo, che tutti vorrebbero avere, perché da fai annanzi, da fa invece usi una maniera di non, non so se voi condividete i video, se commentate, pure da condividere, voglio, perché sennò capisci i miei video senza ci primo solo uno, mannaggia cavolo. Ma volete bene, no? E allora da condividere, da mettere mi piace, c'è da fare annanzi, ecco miseria. Vabbè, andiamo avanti. Milo Darko, un lognato, chissà, ma tutto quanto stasera volete fare? Iscrivetevi al mio canale se vi piacciono i GDR. Dillo pure tu Fabrizio in diretta. Già l'ho detto, però non so se sui GDR, spiegamelo così magari. Vabbè, sono ignorante, quindi magari loro lo sanno, io non lo so. Lo sa. Ah, chissà che Ale Falco invece è bella, è controcorrente. Dice, ci penso commento, ma lo ah, no, l'ha già perso. Se il genere commenti Ale Falco, che mi faceva ridere, ma l'ha già perso, vabbè. Pippo Marrone, stasera stai facendo l'ambasciatore, una serie, voglio, ma non è solo stasera, parecchie loro approfittano della mia bontà che io li pubblicizzo, però non è da approfittare troppo, che se no dici, ma la live a fare pubblicità, e che cacchio. Allora, poi Virgilia, come sta? Grande Virgilia, non leggevo il tuo nome, Virgilia, ma stai preoccupando, si dice, ma lo so Virgilia, vabbè, forse avrà avuto qualche contrattempo, comunque eccomi, ciao zia e buonasera a tutti, grande canale. Ciao Virgilia, tutto a posto, grande canale, che vuoi, tu sto mangiando là, vabbè, no, no, ero io che stavo pensando un'altra cosa. Comunque, Milo Darko dice, Fabrizio, nella chat no, ma ci siamo visti a Napoli mentre facevi un video e poi sono un tuo fan. Ci siamo visti a Napoli mentre facevo un video e non lo so, ricordami bene dove, perché non mi ricordo dove ci siamo visti, però sicuramente non ti chiamavi Milo, sicuramente non ti chiamavi Milo. Se non mi ricordavo il nome, perché Milo è un nome che non si sente spesso. Allora, aspetta un attimo, andiamo avanti. Non so perché ride Salvatore Di Lauro, sta facendo due volte, quindi non so perché ride. Comunque siamo 6 ieri, siamo 6, siamo quasi 13 addirittura, eravamo 4, mo siamo 13, ma io spero veramente di arrivare a 30. Forse l'entrata di Piettipool sarà quella che farà innalzare l'audience con le sue con le sue poesie, con le sue rime, con il suo savoir-faire. Allora, Raffaella De Fazio, i tuoi video mi tengono sempre compagnia, Cerro. Come si fa a non condividere? E infatti lo sto dicendo a loro, a chi si watt per uno che non li condividono. Io poi non lo so li condividono loro i video, però se ha cercato di condividere, questo lo so con certezza e ti ringrazio sempre, ti ringrazio sempre. Virgilia dice il vostro Fabri, no, io l'avevo capito solo che stai vedendo poco in sala, perché parlavo di canali, Virgilia, qua mi facevano dire fammi pubblicità al tuo canale, fammi pubblicità al mio canale, allora io facevo il pane, no. Wow. Felice Maiello, conosci il show e i relative? Come no, come no? Fanno esperimenti sociali tra la gente e fanno ridere un sacco, perché non li fate anche voi? I porti di sputarsi in occhi, ma perché non ci vede che facciamo pure noi? Cioè, non è che li facciamo proprio così, però ci proviamo. Abbiamo fatto, che ne sai, ci ho fatto l'accendino, fatto del video degli accendini, quello è una. Mo si chiamano esperimenti sociali, ma quelli sono candid camera alla fine. Almeno i tempo mi si chiamavano candid camera, mo ci hanno cambiato nome, chiamano esperimenti sociali, ma alla fine sono candid camera. Comunque un po' ci proviamo pure noi a farli e comunque li conosco a loro e l'ho detto pure già in una live precedente dove tu forse non ci stavi che praticamente io gli ho scritto ai The Show, gli ho scritto per fare qualcosa insieme e mi hanno cagato proprio e invece i relativi invece mi hanno risposto e boh, forse un giorno faremo qualcosa insieme. Sicuramente sono molto più educati perché mi hanno risposto e quindi lo spero, io spero che facciamo qualcosa insieme perché sono bravi. Allora, Milo Darko stava spiegando il suo canale che cos'era.
Dice giochi di ruolo, roba tipo Final Fantasy, Mass Effect, Dragon Age, Kingdom Hearts, West, vabbè, tacci, mi fai farsi figure, mi fai leggere questo inglese a me che non usa. Vabbè, comunque saranno giochi, sarà un canale di videogame, quello di Milo Darko. Iscrivetevi, Milo Darko e Giocondo Nicastro, perché siamo fan una palla tanto, e quindi iscrivetevi. Ci sta un nuovo nome, tutto un programma, si chiama Gni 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 gno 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 gno. Tu giù, giuro, mi facesse vedere, guarda, mi facessi dire la webcam, vabbè, tanto lo leggete, si chiama veramente gni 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 gno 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 gno. Buonasera Fabri, buonasera gni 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 gno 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 gno. Raffaella De Fazio, i tuoi video ad Avozio, cioè, ma sto usando l'annuncio, cioè, sempre stessi commenti, eppure sto attento. Allora, Salvatore Di Lauro, Cero sei l'unico che mi fa fare tante risate, mi fa piacere, Salvatore, mi fa molto piacere. Sto mosso che accorto a non leggere sempre gli stessi commenti, sto prendendo un attimo. Ma stranamente mi capitano sempre gli stessi stanno all'ultimo. Comunque, Salvatore Di Lauro, Cero, saluta mia mamma Lucia per piacere. Ciao Lucia, la mamma di Salvatore. Vostro figlio è un ragazzo molto, molto in gamba e che ride per i nostri video, quindi un ragazzo veramente fatto bene. Ciao Lucia, ciao Lucia. Giocondo Nicastro, Felice Maiello, lui ha detto che non li fanno identici, quindi può essere un suo modo di farli. Io mi difende, Giocondo mi difende. Ma no, perché per esempio, che ne facciamo fatto pure di Scherzo Lucana, che non è proprio un esperimento sociale, è una candid, però più o meno quest'anno io ho visto che queste cose che stanno su YouTube mi sono piaciute e ho cercato di prendere un po' spunto da queste cose qua, quindi ci proviamo pure noi. E mo ne abbiamo fatto pure un'altra, che fra poco esce, che non è, sì, è una specie di esperimento sociale, diciamo, sempre tra candid e esperimento sociale, e poi faccio vedere, poi faccio vedere. Allora, Miss P0, buonasera. Ciao Miss P0, ma già mi hai salutato prima. Comunque per sicurezza tu, essendo educato, mi hai risalutato. Comunque ti saluto anche io a te. Poi se ci dici come ti chiami è meglio perché Miss P0, cioè mi pare che ha già sputato da televisione. Quindi dillo, facci sapere come ti chiami. Sicuramente avere un nome migliore di quello del tuo canale. Ale Falco, e a Evu Cumbra ci chiavasse una capata a mucca, ma ne seguito per 10 minuti, addirittura, questa così, bella e buona, cioè, stiamo parlando di una cosa bella e buona, Ale Falco ci dice questa cosa, che i Vucumbra volesse chiamare una capata a mucca. Mi dispiace che ti hanno seguito per 10 minuti, vabbè, la prossima ti chiamaci una capata a mucca, quindi ti levi pure il pensiero del Vucumbra. Milo Darko è il mio nome d'arte, mi chiamo Tony, con 2 O. È scritto Tony. Comunque stavo a Piazza Plebiscioto, è scritto, a fare un servizio fotografico con un'agenzia. Addirittura. E quando ci siamo incontrati? Può essere, non lo so, quando abbiamo fatto video di Chiavas, oppure quando abbiamo fatto intervista col botto. Boh. Non mi ricordo, a essere sincero, non mi ricordo, ma io tengo una memoria che veramente fa schifo, quindi non ti prendere, non ti pigliare la collera, perché ma cercherò di ricordarmi. Dammi qualche particolare, Tony, dammi qualche altro particolare capace che mi arriva. Virgilia, Fabri, ma a quanto il prossimo video? Allora, noi già l'abbiamo girato, il tipo 80% del video l'abbiamo già girato, solo che a Mavresi ci ho coccato Cusarello, quindi siamo perfezionati. Poi può essere che già, quando martedì ci vediamo le immagini, può essere che già ci soddisfa, quindi lo montiamo e lo mettiamo pure la settimana prossima. Non lo so, non lo so, comunque siamo quasi per finirlo. Vabbè che poi sono 2 i video che abbiamo in programma, un altro non esce ancora perché poi capirete, lo voglio far uscire in un momento preciso che purtroppo ancora non riesce a venire questo momento, poi capirete, non mi voglio abbastanza incuriosire perché siamo... Ok, allora sta. Gni gni gni, gno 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 gno. Eh sì, è la prima volta che ho visto si chiama così, non sto scherzando, si chiama proprio così, gni gni gni, gno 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 gno. Pure tu facci sapere come scelta ti chiami, perché sennò veramente siamo in difficoltà a leggere il tuo nome. Dice, eh sì, è la prima volta che riesco a vedere una tua live, però sono iscritto da molto. E vabbè, allora sei uno buono, perché l'importante è che sei iscritto, l'importante è che ci condividi video. Poi se non assisti alle live non fa niente, cioè,
Poi leggo un nome di un grandissimo amico mio, Armando dell'Aquila. Frate, mo ci sono anch'io, grande Armando. Armando dell'Aquila è un amico mio che abita qua giù, ci abitava qua giù, poi scusate, non abita più qua giù, amico d'infanzia, grandissimo Armando dell'Aquila. Mi fa molto piacere che ci stai seguendo. Non so come ti sei, come dire, tagliato un po' di tempo tra la tua famiglia, tra tua figlia e tua moglie per seguire a un baccalà come me qua vicino, però mi fa molto piacere, quindi grandissimo Armando dell'Aquila. Andiamo avanti. Ma Roma sta nascendo una data di stessi commenti, una data c'è saluta mia mamma Lucia per piacere, ma come sta piano il culo, oppure YouTube che saranno i numeri. Comunque, Milo Darko, vabbè Fabrizio, non per qualcosa, ma la fascia tosta di noi napoletani è nata cosa a Fischizz. Questo non è, un po' è vero, un po' è vero, però devo dire che sono molto bravi questi qua che fanno questi esperimenti sociali al nord, sono veramente bravi, anzi, vi dico pure una verità, andatevela a vedere, questi si chiamano Relative, sono molto bravi, andatela a vedere, sono di Bologna, poi sono bravi ragazzi, comunque stanno a fare, fanno Giocondo Nicastro, Fabrizio, ora l'ho notato, auguri per i 21.000 iscritti, per i 21.000 iscritti. Grazie, auguri, grazie mille, grazie. Che no, sì, grazie, mi fa piacere. No, io le notate che erano 21.000, mi ero formato a 20.000, mi ero formato come numero, diciamo, perché né ragazzi raggiungere questi 20.000 iscritti, allora mi stai venendo in pace, e lì poi una volta raggiunto mi sono steso, sono molto felice. Mo, a proposito, scusate un attimo, mi fermo con i commenti perché voglio invitare a Piettipool, perché sennò mi dimentico, che poi io l'invito ci mando e chi dice arriva un mese di gennaio, quindi io lo approfitto un attimo, lo invito già da ora. Quindi non leggerò i commenti per ora. Comunque, poi iscrivete per tanto poi mi paga a leggere. Allora, poi il voto mi ok. Ma stiamo scordando addirittura come si invita le persone. Insomma, non lo faccio da una settimana e già la mia mente l'ha tolto dalle invita. Kong, eccolo qua. Comunque, voglio, scusate questi momenti di silenzio, quando leggo i commenti non so cosa di... Ecco qua, Francesco Superbi. Spero che abbia che abbia preparato la sua, come si chiama, la sua poesia, spero, sul Casatiello, ha detto che così, non è che l'ha detto lui, una nostra amica su Facebook ci ha suggerito di fargli fare una poesia sul Casatiello, quindi io spero che lui l'abbia preparata, sarà sicuramente una delle sue, diciamo. Ho visto che la scorsa settimana, quando lui, come ben sapete, dice la poesia e poi dopo la pubblica sulla pagina Frank e Cerrone, ha l'ha condiviso parecchi di voi, quindi adesso veramente una poesia che è piaciuta. Te la ricordo, era quella là che parlava delle donne, a femmina si chiama, è stata condivisa un sacco di volte, penso che è piaciuta e mi fa piacere. Credo di aver fatto tutto bene, mi pare che l'hai invitata, però mi sta fuori la campanella, come sempre, aspettate un attimo, si lo fa? Posso la fa? Sì, l'invito pubblicato a Stefano. No, stavo temendo perché il computer mi era più lento del solito. Comunque continuiamo con i commenti. Eccola qui, manca a fare la posta a questa cosa era poi sì che ce l'ha suggerita una nostra amica e ci ha scritto proprio lei, Concetta De Vizio, grandissima, un'altra Concetta De Vizio è nata che commenta sempre, condivide sempre. Magari se fosse messo, non lo so, se noi facessimo ancora i video, è veramente una nostra grandissima fanza. Eccola qua. Ciao Cerrone, avete preparato la poesia? Mo si dice, penso di sì, Conce, penso proprio di sì. Piette pure entra fra 6 minuti, quindi ce lo fa sapere lui. Allora, Giocondo Nicastro, Joe Channel ha detto Fabrizio che non sa se ci va al Comic Con. Ah, perché forse Joe Channel aveva domandato se io vado al Comic Con. No, non l'ho letto il commento, ancora non l'ho letto. Vigilia dice, wow, fa prima siamo arrivati già a 11 live, ma serio, ma come passo tempo, è vero. Infatti quando prima ci messo 11° live, già 11, cioè sono 11 settimane che noi facciamo live, però sono molto contento, io lo dico perché a me su live mi piace assai, è una cosa proprio una bella invenzione, una bella invenzione. Una volta a non si sa parla, si dice le cose, va bene. Antonio Puca, Virgilia, e lo è altre 3-4
l'altro della domenica te le dimentichi? Non hai capito. E lo è, altri di qua? Non hai capito. No, non hai capito questa cosa, Antonio Pupo non l'ho capito. Vabbè, comunque, gni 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 gni, gno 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 gno. Dice, mi chiamo Christian, a Sapamarone, perché Christian era diventato veramente scomodo chiamarti gni gni gni, gno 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 gno. Ma sentivo pure un mongolo. E comunque, Salvatore Di Lauro ride sempre, cioè i commenti di Salvatore Di Lauro sono tutti quanti ah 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 ah, ma che sta fattura proprio lunga, ah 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 ah, proprio per 2 metri vinte. Comunque, un computer, quindi sempre per il mio computer è sempre serie A, ma io ci accattano un computer, lo dico sempre, sapete che ci fatta la palla, ma non vedo lui fa una cosa di soldi, ma ci accattano un computer, ma ci accattano una telecamera, mi devo comprare tutto quello che si può desiderare per fare video, per stare tranquillo quando navighi su internet. Aspettate un attimo, si è bloccato tutto, no, eccolo qua, eccolo qua. No, io mi sono bloccati i commenti, mi sono bloccati i commenti, sto cercando di per vedere quelli precedenti, ma non, ma se mi sembra una cosa cannanza. Volevo leggere un commento di Mito che ha scritto una cosa, però sta non mi fa leggere. Ah, ecco qua. Fabrizio, ma tu per caso conosci Ciro e Simone dei The Jackal? No, non li conosco, cioè li conosco da che li vedo su Facebook, però non di persona no, non li conosco. Mi facesse piacere li conoscere, ma non li conosco. Sono molto bravi, i Jackal, molto molto bravi. Samuel Ricco, sei un grande youtuber, ma fai morire da ridere con ogni video e live. Samuel Ricco, mi fa piacere, ti ringrazio Samuel. Ms. P0, che si chiama Christian, non mi ricordo, pure Milano foto. Fa una cosa, quando tu scrivi i commenti, scrivi pure un nome vicino, progetti per il futuro, c'è il progetti per il futuro, ma in che senso? Di video sì, sì, ce ne ho, per fortuna tengo 4-5 idee che spero di realizzare, l'ho detto anche l'altra volta, spero di realizzarle perché mi fanno, a me mi fanno ridere, quindi spero che poi una volta fatte mi fanno ridere pure a voi, quindi sì, ce n'ho di veloce. Giovanni Nicastro, oggi manca Gesù il misericordioso, è vero, vabbè, ma chi mo è risorto, quindi poi fondamentalmente se sta lavorando bene, no? Se sarà fatta Pasquetta, sarà ancora chissà dove, se magari chiude a mare, se chiude a fare un weekend, non so se sta mangiando quasi, non lo so, però comunque lasciamolo godere di questa sua resurrezione. Anillo si affumando, Anillo Cannafievolo, Iacero e tieni i soldi, non chiamano miseria, no, non sto chiamando miseria, sto solo dicendo che questa carta di computer, una cosa, non è da me piangere miseria. Sì, ogni tanto mi lamento, ma non piango miseria. Allora, Tantani Full, Anna Sbrana Fremuli, questo momento è veramente uno di quelli che ti rimane impresso, che non lo so, Anna Sbrana Fremuli, poi non so se con lingua è, poi mi fai sapere, Tatan Full, ci può fare capire pure a noi, scrivi un po' meglio. Salvatore Aiello e Mank ci dice, e che cosa ci dice? Non so che cosa, non, vabbè, comunque, spiegami pure tu cosa stai dicendo. Salvatore Di Lauro già sorride, già si vede perché stiamo provando Virgilia, poi si solvendo si arriva a finire, qui accontentiamoci di quello che abbiamo. Poi ragazzi, da Virgilia la piazzata la frase è che non ti aspetti, ma non parlarmi soldi, a parte un anno mai tenuto, almeno non l'ho mai avuto, quindi non ho proprio problemi di questo tipo. Sta squillando pure da rispondo che sarà per mia mamma. Un po' di soldi quando cioè, fanno di squillare. Io faccio squillare e dico a voi, e poi mia mamma gli dà pronto, dai, pronto, non si capisce, tre pronto, questo non mi spiega. Allora, se io genero un bello commento, poi mi sfuggo.
no? I soldi, fatti i soldi già la geletta. Anillo Scannapicolo, con un cognome mio ti stavo facendo affogare può dire, ma serio. Scannapicolo è un veramente cognome, mo al di là dello sport. Chissà perché la curiosità no, sarebbe poi vedere da dove ha origine questo tuo cognome, Scannapicolo. Perché sai, a volte ho visto che i cognomi hanno origine perché praticamente fate fare una spiegazione. Ah, ma perché? Non riesci. Ah. Oggi una notizia ho saputo proprio fresca da mia moglie che dice che Pitbull è chiamatissimo il telefono era lui e che non si può collegare. Dice che non si può collegare. No? O lo chiamo pure dal telefono, non lo so perché, forse perché io stavo, andavo ad internet, poi vediamo un po', ci andiamo un po' a informare su Pitbull. Mi dispiace, è un colpo al cuore, so che anche per voi è un colpo che Pitbull non si può collegare, ma andiamo a vedere il perché di Pitbull non si può collegare. Andiamo a vedere. Scopriamolo, scopriamolo. Allora, mi dispiace perché Pitbull, cioè, con lo suo momento poetico, sta squillando. Scusatemi un attimo. Vada, allora. Ah, ottimo, frate, ma problemi di connessione. Voglio. Mi dispiace, ah, eh. E vabbè, vuoi andare e te compare, cioè, dici, voglio, vi si scusa per te, ma c'è un problema di connessione, purtroppo. E vabbè, vuoi andare, ti lasci di Babbo, ciao, ciao. Sì, dove giù, che Tepullo purtroppo problemi di connessione, non era mai capitato, non era mai capitato fino ad ora, non si può collegare, non si può collegare, mi dispiace assai, molto, perché poi sono abituato, e poi mannaggia, voglio fare, ti dico dopo, casomai, di registrare la sua poesia, come lui comunque sempre fa, e di metterla sulla pagina, più di questo non posso fare. Comunque, vi saluto a tutti quanti, salutami a tutto quanto, soprattutto Antonio Puca, capire un po' la sfortuna, ora che è tornato Antonio Puca, non ci sta per te, ma vedete voi, capitano? E vabbè, e vabbè. Intanto, vi commento Pala, Antonio Puga addirittura, munnezza, di sputasse in faccia, di spettate fino a mo', per dire che era magnata la faccia, tu si ricorda, mannaggia, Fabio, diccelo tu. Mi dispiace, ma già attaccato, mi dispiace, ma non credo che gli avrebbe fatto così piacere questa tua sputazzata in faccia, però mi dispiace molto ragazzi, però andiamo avanti, the show must go on, lo spettacolo deve andare avanti. Vabbè, comunque vi saluto pure lui, vedo che voi me lo state salutando. Gema TV, Gema TV, io posso leggere pure commenti di Gema TV, che questo è un commento che fanno spesso, Gema, ti posso dire, anzi lo leggo, sarebbe che lui là il classico commento è meglio in un pacco user o un user in di pacco. Una battuta che oramai si ricorda, ma manco non mia, ma peggio, proprio robe 1800. È una battuta che vedo che comunque si fa sempre. Andiamo avanti. Aspetta, un altro nome molto particolare, solo che purtroppo quando mi escono cose belle si bloccano i commenti. Comunque si chiama Caccinator Caccanator, così si chiama. Questo riesco a leggere solo il nome per ora. Veramente, Caccinator Caccanator. E ha scritto: Ciao Frank, sono Pasquale. Benissimo, ora tu sarai pure Pasquale. Mi fa piacere perché poi siamo anche, diciamo che Pasqua. Però io conosco tanti Pasquali, capito? Quindi fatti pure anche, dimmi pure un cognome, così magari io riesco a capire chi sei. E poi spiegami pure perché, non solo a me, a tutti quanti, perché ti hai scelto questo nome Cacchinator, Caccanetor. Poi in tanta nome era meglio che era anche più simpatico rispetto a. Comunque, tant'anni full, come dicevo, che Anna si ingoia tanta roba sbarbando di tutto. Ma chissà, però, tanta di full è chi le ha fatto il commento prima che non si era capito. E mo ancora di più non si è capito. Comunque, andiamo avanti ugualmente. C'è Rupagliano con sti lingua a fornire, non voglio fare cocco figure e merda. Vabbè, ma io penso che comunque
cioè già penso che mi ha fatto un mano pari in due che la lingua, quindi vado tranquillo. Gianni, eccolo, lo voglio quando dico questo nome, no, Gianni Napoli, e mi pare un senso di felicità, non so perché. Mi saluta, buonasera, Cerro, auguri di buona Pasquetta, grazie, grazie Gianni. Gianni, poi mi spiegherai un giorno perché entri sempre dopo nella live, perché è curioso questa cosa. Mi ricordo sempre, tu tieni proprio sto orario, tieni tipo 10 e 5, entri sempre dopo, o perché lo fa trasudo, diciamo, lo fa che la trasudo un po', non lo so. Poi facci sapere, siamo curiosi, io sono curioso di questa cosa. Great Soft dice, quando fai una nuova parodia? Allora, parodia non lo so, perché la parodia, già l'ho detto sempre qualche altra volta, cioè è proprio una cosa che ti porta tanto tempo. Allora tu, tempo che esce una canzone, ti piace, scrivi la canzone, la vai a registrare, ti scrivi il video, poi fai un video, la canzone già non sa arrivare più nessuno perché passa un sacco di tempo e quindi fondamentalmente non mi conviene tanto perché siamo un po', ci vuole pochi tempo, non siamo tanti, capite? Siamo noi tre noi a fare queste, quindi ci passa tanto tempo, quindi le parodie sono una cosa che non è che ho abbandonato, per carità, se esce una canzone proprio che mi piace proprio assai, assai, la faccio pure, non basta neanche proprio, però deve essere una canzone molto forte, molto malata proprio là. Quindi preferisco mo fare questi video un po' così, più, diciamo, tra virgolette facili, però che si possono fare in dare vari ore, come ci fa capire. Capo noi poi in dare vari ore per farci in dare vari, però vabbè, questo è un altro discorso. Comunque andiamo avanti. Allora, uomo risponde, mo da risposto, tu hai scritto un altro commento. Virgilia, fa prima fa freddo, mi sa freppino stasera. No, sai che non è che fa freddo, Virgilia, però siamo stati, oggi mi sono subito a fare una camminata fuori a Margellina e c'era tanto sole. Quindi quando poi ti piglio solo, no? La sera stai proprio freddiglioso, allora ci sa perché io sta un po' così. Gianni Napoli mi sta spiegando questa. C'ero perché verso le 9:30 sto mangiando e ci mette una decina di minuti per mangiare. Non ci capito, ok, vabbè, sì, è una bella spiegazione, però attenzione, però, mo si vuole essere proprio preciso. Tu alle 9:30 mangi 10 minuti per mangiare, se fanno i 10 manca 20. Tu rasi sempre 10, mo ci sta quei 25 minuti di sfreddo. Là magari tu che vai facendo. Faccelo sapere Gianni, questa è una bella cosa. Felice Maiello, e zumbato commentami 5 volte, e zumbato commentami 5 volte, Felice Maiello, no, non l'ha visto proprio Felice, rifammelo, mi dice perché mi sti cazzi commenti stasera fanno che beh, esce sempre gli stessi, quindi non mi dice niente, mi scuso, scrivimelo di nuovo e ti rispondo. Finalmente Tantani Full, che ha scritto quei due commenti incomprensibili, ha detto prova a spiegarmi meglio. Una signora di nome Anna Bestia, in cui è di tutto, cioè con i suoi 2 metri di bocca fa dei lavoretti assurdi. Vabbè, se ce lo dici tu ci fidiamo di te, quindi non. Ma perché? Cioè, ma che ce ne fotte questo fa? Vabbè, comunque poi ce l'hai voluto dice ce l'hai. Sabato di Lauro, c'è ma è vero che tua moglie non è italiana? Sì, è vero. Bielorussa, della Bielorussia, che non è la Russia, Bielorussia, tutto quando dice è russo, ma no, Bielorussia è un'altra nazione, è un'altra nazione. Great Soft, Frank, ti ricordo il vecchio nel video per 20 minuti lo prenderesti in culo che dice facesse pesce e pesce, sì, quel vecchio capo, vabbè, vecchio, non so se è tanto vecchio, vabbè, voi lo conoscete tutti quanti, è chi là che fa quel mestiere di pulire le scarpe come si chiama? A Via Roma, sì. È molto famoso, sta sempre là, quindi ma che là è una e ci regalò quella perla e ci regalò quella perla. Cacchinator, mi sono iscritto ora su YouTube. Sì, però non hai risposto ancora alla mia domanda, che tu hai detto sono Pasquale, hai capito? Ma chi Pasquale? Quindi sono curioso, fammi sapere. Allora, Gianni Napoli, c'è Rob Magnata, ci sta cercando di spiegare la sua storia dei suoi ritardi che si collega alla live. C'è Rob Magnata stonga, nati 10 minuti in bagno, e sapevo che c'era qualcosa che non tornava. Poi accendo il computer e trasi una live. Quindi, cioè, capite un po' che magna cac e poi si vede la live nostra. Quindi un grande onore dopo cacato, ma dopo pure mentre stai cacando. Io poi ho un consiglio che ti dico io, perché magari ne sai, veramente ti potrebbe stimolare, quindi tu sai, ci vuoi telefono, ti metti là, mentre stai cagando, non ci offendiamo,
basta che ci seguite pure in chess, non c'è proprio problema. Quindi già la prossima volta, ti do proprio il permesso di farlo, non ti preoccupare. Quello è buono, Anello Scannavicolo all'improvviso, Cerrone sono di Napoli, mi scrive. Ma ti dai chiesti Rosy di noi, t'hai chiesto, no, non mi ricordo di avertelo chiesto, ma non penso, comunque fa piacere che sei di Napoli, Anello. Diciamo, mo mi escono sempre gli stessi commenti, faccio scorta un po'. Cosa belle, certi commenti di vostri, bello buono, ah ah ah, ma non capisci di cosa state ridendo, volessi capire. Eccolo qua, Cacchinator Caccanetor e Pasquale Frattini. Ah, grande Pasquale. E mo ci capite chi sì. Pasquale Frattini è un ragazzo che a me mi scrive su, posso dire, lo dico perché lo voglio dire, è un ragazzo che mi scrive sulla pagina Frank e Cerone. Vabbè, poi mi scrive ciao, tutto a posto, e ci rispondo educatamente, sì, sì, tutto a posto, ciao, a te come stai? Poi boh, belle buone io so che c'ho, o carica capanter, o non lo so, c'ho solo un capo, all'improvviso mi scrive cose tipo ma Frank, a parte mi chiamo Frank, cioè Gitto mi chiama Cerone, ma lui continua a chiamarmi Frank, mi dice Frank, ma esiste il 2300? Ma voi mi da ricere, no? Tu mi hai ricere, pure tu, Pasqua. Ma io che risposto ai Luana, a me fa passare. Vabbè, comunque questo è Pasquale Frattini. Elsa. Scelta, eh? Gianni Napoli, se non posso seguire la live mentre sto cagando perché sono concentrato. Questo è pure vero, questo è pure vero. Vabbè, ma non è che tu le hai fatto la live mentre stai cagando, allora ti sarei pure, ti capirei, ma tu le hai seguite, cioè tu passivamente. Cioè, non so, ti è mai capitato che tu leggi il giornaletto con processi? È la stessa cosa. Tu stai là, gli parli, tanto parli, tu non fai niente, tu stai là, cacca, e gli parli. Quindi magari provaci, poi facci sapere se ci riesci, però provaci, come faccio per capire? Cioè, non dare per scontato sta cosa. La prossima volta, mentre stai dicendo, ma là, tu cac, prima vediamo come va, perlomeno proviamo. Allora, Giocondo Nicastro, Fabri, Gesù il misericordioso si sta riprendendo dalla resurrezione di ieri, è vero, perché poi non è facile, comunque sta anche la rotta là, quando è stato? Gennaio, febbraio, quando è morta? Dice, vabbè, gennaio, febbraio, marzo, aprile, è stato 4 mesi anche la rotta, sarà tutto infracellato, quindi ovviamente è andato a farsi una bella, non lo so se era di chiuso, poi per pure la scollega bella e buona, per chi non lo sapesse, noi abbiamo Gesù che ci segue le live, perché va a finire chi non ci conosce, i nuovi, va a finire che ci su scemo, ma perché stanno dicendo questa cosa? No, noi abbiamo proprio Gesù che ci segue nelle live e il voto ci ha fatto pure, come dire, ci ha aggiustato la linea perché non sapeva buona connessione, saltava, quindi ci ha aiutato, quindi è un'amica, capito? Comunque, Armando dell'Aquila, Cero, raccontaci un po' del pazzo nel tuo palazzo. Ti ricordi che performance quando lo imitavi? E vabbè, sì, che sei uno. Noi ci siamo fatti meglio rosate perché, boh, non lo so, se posso dire, non volessi stare qua, chi mi sente, oppure mi scrive in me a finire con Croce sente che comunque ci sta uno nel mio palazzo che è pazzo. E chi su qua, quando, diciamo, quando ero piccolo, mo pure mo, però prima uso dei vecchi, non lo so, prima gridava, gridava molto, prima un bozzo a Luca, perché faceva figure e me, mi piacerebbe raccontare questa, però chi si era pazzo, no? E a Luca dico, Bucchi, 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 così diceva Luca, poi, uno, ero abituato, no? Siamo abituati a casa mia a sentire questo per buono, Bucchi, però se uno era a casa mia, no? All'improvviso, bevo sapere un caffè, non so come, e sento all'improvviso, Bucchi, Bucchi, cioè, si spaventa, perché dice, ma no, magari qualcuno sta accendendo a qualcuno, perché quello grida proprio, stunzo, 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 ma dice, anche 20 volte, pensi quando dice, ma com'è? Ma mo so fermo, dicevi, no, stiamo oppure stai rumeno, sentiva che stava stunzo, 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 diciamo, un po' di 3-4 volte, poi finire, dice, no, io stavo stunzo, stunzo, e facevo le scommesse, dicevo, un po' di 10 volte, e contavo, stunzo, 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 poi un Avner comunque era un, non lo so, proprio, cioè, proprio pareva di una registrazione di questa una breve parentesi su questo pazzo che abita ancora a fianco a me, però mi sono abituato a lo sentire. comunque, comunque andiamo avanti.
Great Soft, c'è rosso, due bagni portati, la cagà, vuoi odorare? Sei grande. Cioè, una roba che diciamo che poi sei grande. Oh. Beh, sì, comunque stai provando a fare questa cosa, perché io ci avevo fatto provare a Gianni Napoli, sinceramente, però l'hai provato tu comunque, anzi, mo che l'hai provata questa cosa, dici la Gianni che si può fare. Poi Gianni c'è Great Soft, la provate e lo sta facendo, quindi lo possiamo fare un po' tutti. Ehm, Vabbè, chi se non lo leggo proprio. Carmen Minerva, ho fatto tardi stasera, Carmen, mannaggia, capa tu, e te metti tu, e se mette Gianni Napoli che facite tardi, ma a parte che la live l'abbiamo cominciata, si sono messi soli, si facevano soli all'inizio, eravamo tipo tre, Anillo Scannapiecoro e Nat, siamo solo tre, noi all'improvviso ci siamo un po' più, ma io non lo so, ma là ci fanno un po' più tardi, ditemelo, perché oggi no, scusate, io oggi è Pasquetti, poi mi ero dimenticato, però, vabbè, Gema TV, comunque Cerrone sei un grande, sei il mio youtuber preferito, ti meriti più iscritti, vabbè, fa niente, ma che ce ne fregano di questi iscritti. No, vabbè, sì, ci stanno, ma se non ci stanno non fa niente, come fai? Posso mai venire a casa vostra, voglio iscrivete, ho ritmo un po' mouse, non è che andiamo avanti. Allora, qua intanto vedo degli pozzatreno, può fatto pazzo, sicuramente può fatto pazzo. Ma forse vi spiego pure qua da usare di questo pazzo qua, che era forte, veramente era forte, voglio. Non veramente cose che dicevo. Ah no, diceva una cosa, no? Diceva una cosa che a noi è rimasta alla storia. Che poi io queste cose, no? Che sentivo a casa mia, no? Di questo qua. Poi scendevo giù a palazzo e le raccontavo ai miei amici che ridevano ovviamente, che si immaginavano a chi se... e ci stavano proprio delle cose che ci sono rimaste impresse, ancora mo, 30 anni, ancora mo ci arriviamo tipo una, che veramente chi si diceva, mentre a Luca diceva stunzo, stunzo, buchi, buchi, mentre diceva, sì, all'improvviso diceva delle frasi tipo te sputo un culo, capito? Te sputo un culo, te sputo un culo, cioè io dice, poi dicevo, te sputo un culo, capito? Allora sono rimasti impressi, penso che è infanzia che abbiamo visto, un po' di qua, che se no lo farei bene. Ho un podcast sono soli a casa e lo spiego, lo faccio proprio vedi, con la voce sua. Eh, Armando dell'Aquila, Dio Diomede. Diomede sta facendo un film Gigentri. Comunque andiamo a... sta Gianni Napoli sta scrivendo struzzo, bucchi, bucchi, ehm, allora, qua non ci aiuto mai a casa sua e ci chiamate una seggia in capo, no, quando che lei è pure ruota, cioè è grande, è molto grande, quindi chi lo mette, ma già vista a me la seggia in capo, no? È pericoloso. Comunque, andiamo. Allora, intanto, aspetta, tutto quanto che state facendo, e non riesco a leggere i commenti, non ci sono dei commenti da leggere. Comunque andiamo avanti. Niente, voglio, aspetta, stanno scattando. Antonio Pugacero, ma no, pochi pudore, no, è che, adesso, Maronna, sono finiti i commenti. Allora, Antonio Puga, c'ero, ma hanno pochi pudore, no, è che sta pure moglie del logo, no, no, che ci sta, stai nella cucina mia moglie, non mi metterei a fare queste cose avanti a lei. Ehm, int- intanto, aspetta, stanno scattando. GG Tony Romero, Maro mi fai troppo pariare, grazie GG Tony Romero. Voglio stare solamente, volessi leggere i commenti, ma state leggendo solamente stu e non riesco volessi leggere i commenti, ma non posso. Poi mi esce sempre stesso. Ma è uno scherzo, ma dove si divulga sta facendo sempre stessi commenti, dice, mu faccio un salame e mi fate un po' il salame, porco Giuda. Comunque, non so, sto sentendo assai capre, ma mi fa sentire la felpa, perché se mi leva la felpa poi mangio la uova, mi faccio un problema. Però sto sentendo un sacco di caldo, non so se mi vedete rosso rosso o che mangio mi sa fa come facevi viste e quindi mi sono un po' così. E... Non sto sentendo caldo, ma ci vedo solo oggi, non lo so, mi è un po' così. Comunque, Gema TV, comunque mi racconti qualcosa del passato a modo tuo? Ma io dovresti raccontare un sacco di cose, Gemma. Se mi venissero in mente, infatti mi ha fatto piacere che questo mio amico è entrato e mi ha chiesto questa cosa, che mi ha dato il là per raccontare
delle cose che mi sono successe. A me sono successe un sacco di cose. E poi pensi di farci dei video di queste cose qua. Oppure proprio non so, c'è una telecamera e spiego. Mi sono successo un sacco di cose, veramente. Soprattutto quando ci fu un periodo che facevo il portapizze. Ho fatto il portapizze tipo per un anno e mezzo. Succedevano certe cose assurde. Tra cui una volta mi è successa una cosa veramente che è vera, non sto pazziando, mi è successa praticamente io buttavo il pizza in questa pizzeria e il sabato è il giorno che si lavora di più perché ovviamente c'è stanno azioni da tutte le parti e io mannaggia la rete, porta la pizza via Manzoni, porta la pizza via Pallucci, porta la pizza via San Donato, e stavi sempre, dici mannaggia la rete, la pizzeria, piglia e pizza, porta e più, non capivo niente, era una cosa molto automatica. A un certo punto, allora, porti pizza a Posillipo 140, mo questo Posillipo 140 era un numero molto lontano da dove stava la mia pizzeria, molto lontano, era ci mettevo tipo un quarto d'ora, a poco ci mettevo come motorino anche là. Comunque porti pizza a Posillipo 140, io via, pizza e le birre. Comunque pigliassi birre e mi metto su Posillipo 140, metto là, una corsa con pomodorino, perché poi la corro, perché sennò facilità si facendo freddo e pizza. Andai lì, puse un motore, un tetto a letto, aravetto cose di pizza e non ci stava in pizza Heinz. Cioè, tu mannaggia, a volte capitava che io per correre, ho spadato, no per correre, io non chiudevo quel coso del Lucazzi in bocchio che sta rete motore, non lo chiudevo. E allora praticamente le pizze che arrivano a terra. Mo però quando cadevano, è capitato tante volte, la macchina a rete bussava, e tu capivi, quello fammi che è successo con le pizze. Ma questa volta non era successo questa cosa, quindi dicevo, ma chi si pizza? Come cazzo hanno fatto a sparare in questo? Cioè non si capiva questa cosa. Comunque c'è ma come può essere questa cosa? No, comunque che ta fa? Tornare nella pizzeria. A come tornare in questa pizzeria? Mi si piede nella pizzeria, un pizzaiolo, un fornare, un cassiere. Ma guardare una certa, mi devi credere. Sono 15 anni che tengo questa pizzeria e non è mai capitato che qualcuno che porta pizza è partito senza pizza e aiuta a fare così. Cioè praticamente mi ero scordato di pizza. Ho detto tutto. Cioè mi ero proprio scordato di pizza. Cioè ero partito ero via solo i birra e me ne è venuto. Ok? Comunque voglio un bene che è rimasta la storia. E ti sto, in 15 anni non era mai successo. Ma non lo so, mo sono 10 anni che non lavoro più in quella pizzeria, non so se è successo ancora. Comunque questo è un episodio molto che mi ricordo perché comunque sì, vabbè, e questo è uno dei tanti, poi ce ne stanno molti che chiaro chiaro si può veramente vi racconto. Comunque andiamo avanti, poi abbiamo altri 8 minuti. Salvatore Di Lauro dice adesso Cero, dammi dei consigli per conquistare una ragazza. A me mi dice Salvatore, io non ci proprio idea che consigli ti potrei dare per conquistare una ragazza. Fammi sapere con me, ma non lo so perché mi chiede a me, ma come vedi? Cioè, non sono un Latin lover io, quindi non ho idea. Ma cazzo di domanda mi fai Salvatore? Vabbè, comunque, c'è Gianni Napoli, c'è mannaggia accorte una cosa strana in stanza tua, a maniera la porta si è scassata o c'è sto pazzo cattolico struzzo bucchino, no perché è abbassata, no è abbassata così perché l'hanno sputata la Isa, quindi non credo che sia non è rotto, no non è rotto, no sino aspetta voglio chiappare i commenti a rete, ma poi non mi state rendendo perché sto fatto la pizza sicuramente così, ma vi giuro, voglio che è vero, questo fatto della pizza è vero, se volete dare domanda a Via Caravaggio si chiama Pizzazza, ancora penso che sia ancora lo stesso proprietario, si chiama Maurizio, che questa cosa non era mai capita. Anillo Scannapiporo, c'era una vaga partito Rovilla Real, aspetto solo che penso che stai aspettando la bollettuccia, quindi vabbè Anillo, io ti saluto Scannapicolo, comunque se sai Scannapicolo, tutti i picori che scannate questi giorni stai anche un po' stanco, quindi sei congedato assolutamente, penso a tutti noi ti diamo il permesso di andare a vedere il Villareal. Poi ti auguriamo anche di prendere questa bolletta, ovviamente, poi se non la piglia bolletta ti auguriamo di condividere la nostra parodia che già conosci, però spero che tu piglia la bolletta, che... Vabbè, andiamo avanti. Allora,
Frank, ti piacciono Caccinator Caccanator? Che sarebbe Pasquale Frattini, che stasera oggi sa avuto fine e si è chiamato così su YouTube. Comunque, Frank, ti piacciono i videogiochi? No, no, non è che non mi piace, non gioco proprio, non tengo né PlayStation né Wii né tutti quelle cazzo, non mi recite niente. Io so che voi siete grandi esperti di queste cose, giocate, io vedo che, però io no, non lo so. Io quando ero piccolo c'avevo il Nintendo, pazziava Mario Bros, tutte queste cose, però poi a un certo punto della mia vita ho lasciato queste cose qua, non ci gioco più, quindi mi piacciono pure. Poi magari mi metto a pazziare vari pareri, non so, gli ultimi giochi che sono stati FIFA, PlayStation 1, monti da pazziare, però mo non, no, sono utente, quindi mi metto a pazziare. Ah, mannaggia. Allora, Sherlock, Gianni Napoli, cioè, che devi mangiare a Pasqua? E che mangi mai soldi a Pasqua si mangia sempre stesso. Ho mangiato tutto tranne la pastiera, perché voglio, non mi metto vergogna di dirlo, a me la pastiera non mi piace. Che fa? Non mi piace la pastiera. Cioè, una cosa, guardo, quasi tutti gli anni, tranne quest'anno, ho sempre provato, non so, perché provavo sempre a mangiare, diceva, tanti chili uno cagna, non so, uno cresce, magari, sai, perché poi nella vita a volte ci sono cose che non ti piacciono quando eri piccolo, poi crescendo ti piacciono, tipo mo c'avevo Casatiello, io quando ero proprio piccolo piccolo, ma ricordo che Casatiello non mi mangiavo, che mi facevi scicci, magari questa roba camese o fumare, cioè, magari non voglio mangiare, facendo un piatto di invece poi crescendo ho apprezzato e mi è piaciuto molto il Casatiello, quindi lo stesso ragionamento l'ha fatto la pastiera, città perché la pastiera che ci faccio, tutto quanto dici che è buona, è una cosa che no, non mi è mai riuscito proprio a non mi piace, è una cosa più forte di me, non lo so. E tutti gli anni tentavo quindi di provarla, dicevo, ma volevo, chissà ne avevo provato, perché giusto che non mi piace, ma mai e provato là, spunto perché non mi piace, poi chissà la ricotta, a me mi piace la ricotta, quindi comunque ho mangiato sempre le cose solite, Gianni. Ma poi cose sono, poi in verità, oddio, se sei tu capretto che patata, se hai fatto il caso, però io penso mangiare solo casadetto, proprio è una cosa che a me aspetta, proprio Pasqua, infatti a volte me lo faccio fare anche quando non è Pasqua il casadetto, perché mi piace assai, quindi è una cosa... Mangio buffati casadelle, ecco questa è la verità. Allora, Giocondo Nicastro, Fabri, ma tu mi devi spiegare il tuo nome, allora Frank, tu ti chiami Fabrizio, non forse nome, mo tu spiegati in 3 minuti, ma io comunque l'ho spiegata 20.000 volte, però io sono Fabrizio Cerrone, perciò Frank e Cerrone, però Frank sarebbe un altro amico mio con il quale abbiamo cominciato a fare questi video, che si chiama Francesco, quindi Frank, Francesco, Cerrone, io. Va buono? Ok? Ok, allora. ehm, Gema TV, grande la storia della pizza. Io vado, mi fai un saluto? Come no? Saluto Gema TV, che non so che pure lei ha un canale, evidentemente, andate pure sul suo canale, tanto stasera si mettono coppia canali tutto quanto, andiamo anche sul canale suo, quindi a posto. Comunque, io fra 2 minuti vi devo lasciare, non vi voglio mettere l'ansia al volo, però è così. Addirittura mi dispiace, una notizia così, leggo, o Villarreal sta partendo, questa è una notizia brutta per Scannavigoro che si è giocato a bolletta, non so quando prendevo, però sempre una notizia brutta, comunque già stai chiuso Scannavigoro, quindi wow. Concetto di vizio, però che la crema pasticcera le provà, che è buona, questa è una novità, una pastiera con la crema pasticcera, questo cioè una novità, per me è una novità perché la città pastiera non è un mio interesse primario, però la posso provare, la posso provare, ti dico la verità, però non ti prometto che mi piacerà, ti dico la verità, perché non mi piace, la pastiera non mi piace, ma dici, non so, starete pensando che io sono pazzo, che non mi piace la pastiera, ma non mi piace. Allora, gni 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 gno gno gno, che sarebbe Might Pro prima, i live li fai solo il lunedì o anche altri giorni? No, solo il lunedì, sempre alle 21:30 su questo canale. Poi ma mancano solo un minuto, quindi io voglio salutare tutti quanti. Mi ha fatto molto piacere stare qua questa sera, ma come al solito mi sono divertito, perché io mi diverto, non lo so perché, non mi dite perché, ma mi diverto a fare questa cosa là, e quindi saluto a tutti quanti. Virgilia, Great Soft, Felice Maiello, Raffaella De Fazio, Concetta De Vizio, Gianni Napoli, gno, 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 e tutte quante che state qua. E voglio
ci vediamo. Ah, mo vi faccio registrare la poesia da Piette Pool, ve la metto sul canale no, sulla pagina, dice una stessa struttura di stessa mano, che lui dice sempre sul canale, no, sulla pagina, ve la metto sulla pagina di Facebook, e poi vabbè, ci sentiamo la settimana prossima, spero con nuovi video. Vabbè, comunque stiamo facendo sempre gli strutturati a Facebook, quei video piccolini, cerchiamo un po' di intrattenere quando possiamo. E niente, vi do un bacio a tutti quanti, vi saluto e vabbè, è stato un esercizio. Grazie, voglio, ciao ciao.